What a good boy! Andy and Bruce found the perfect dog. I'm a kind woman, okay? But we have rules, and you know them. No dogs allowed. I need cinnamon. Now all they need is a place for him to stay. Don't you think he deserves a real home? Friday! No! Get back here! What's that? It's just an old hotel. Go! Go! Think they belong to anyone? If they did, would they be here? Are you thinking what I'm thinking? Oh yeah, why don't we just wander the streets and rescue every stray we see? Bow wow wow, yippee yo, yippee yay, bow wow, yippee yo, yippee yay. We got straight on St. Andrews and 6th. Come on, guys, you're being rescued. Here, doggy. What's the matter? Never seen a husky kid in a hoodie before? You made this? Yeah, let's take care of them, even when we're not here. Thank you for riding the simulator. Please exit for the next customer. Let's get moving inside. That's cool. From DreamWorks Pictures I'd like to call in and complain about a howling dog. We're close. I'm hearing something. and Nickelodeon Movies. Do you know what happens if we get caught in here? When the secret gets out, Do you really think you could outsmart us? Rather not answer that question. the chase Officer, would you please arrest these young felons right now? is on. We're gonna be in more trouble than we've ever been in, but we're gonna save the dogs. All right, guys, come on. Hey! Oh, poop! Who poops on the floor? Hotel for Dogs. That has to be the grossest thing I've ever seen. That's awesome. Ciao a tutti, sono Paola Isaac di YourEntertainmentTicket.com. Benvenuti! Allora oggi vi voglio parlare di un film che si chiama Hotel for Dogs. Immaginate se avete l'opportunità di salvare tutti i cani poveri persi per la strada. Allora in questo film i nostri due eroi hanno trovato un albergo a Manhattan e l'hanno trasformato in un paradiso per i cani. Questi due eroi sono due giovani, una di lei è Emma Roberts, che è la nipota di Julia Roberts, e anche c'è il suo fratello Bruce, che ha fatto la parte fatta da Austin Jake, e lui lo vedete certe volte sul canale Disney. Poi ci sono anche altri attori più conosciuti, c'è Don Cheadle che ha fatto il film Hotel Rwanda e Ocean 11, 12 e 13. E ci sono qualche personalità della TV, c'è Lisa Kudrow del programma Friends e c'è anche Kevin Dillon della serie Entourage. In verità questo film è veramente fatto per due tipi di gente, prima di tutto per i bambini e l'altro è per la gente che amano i cani. Allora se amate i gatti e altri tipi di animali, mi scusi ma questo film non ci sono lì, però è un film molto simpatico e lo consiglio. In generale ho dato 3 palme su 5. Perché? Perché prima di tutto i veri attori nel film sono i cani e hanno la loro propria personalità che è molto simpatico e fa il film molto divertente. Ma la storia è un poco semplice ed è già visto in altri film. Allora in generale io vi consiglio tanto di portare i bambini, di andare tutta la famiglia che li piaceranno tanto e spero di rivedervi presto su YourEntertainmentTicket.com. Ciao a tutti!